10 dita alle mani 10 dita ai piedini c'era una volta un bambino nato molto lontano e poi ce n'era un altro nato molto vicino ed entrambi si sa come tutti i bambini hanno 10 dita alle mani e 10 dita ai piedini c'era una volta un bambino nato cittadino e poi ce n'era un altro avvolto in un piumino ed entrambi si sa come tutti i bambini hanno 10 dita alle mani e 10 dita ai piedini c'era una volta un bambino nato su un prato e poi ce n'era un altro sempre raffreddato ed entrambi si sa come tutti i bambini hanno 10 dita alle mani e 10 dita ai piedini c'era una volta un bambino nato al freddo e al gelo e un altro in una tenda sotto il sole sotto il cielo ed entrambi si sa come tutti i bambini hanno 10 dita alle mani e 10 dita ai piedini e il giorno dopo ancora ne è nato uno tondo un bimbo tutto mio il più bello del mondo e anche lui si sa come tutti i bambini ha 10 dita alle mani e 10 dita ai piedini e sulla punta del naso tre piccoli bacini fine fine fine